Ciao a tutti, stasera con questo video cogliamo l'occasione per annunciarvi il sesso della nuova o del nuovo nascituro. Ai miei figli l'onore della piacevole sorpresa. Naturalmente sia Salvatore che Aurora avevano già espresso il loro desiderio. Adesso, dopo tanto tempo, è arrivato il momento di scoprirlo. Ci siamo? Siamo pronti? Vai! Almeno tre, vediamo che cosa arriva. Uno, due, tre! Sulla scia di un'altra età, ballando sogna, mentre la tenera luce dell'est all'alba illumina speranze ginestre. E il cielo è così... Celeste... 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 Avrai libri, sandali e secchielli, luminosi e amarcordi, saranno neri come i miei i tuoi capelli, ma in un attimo lo so volerai via... Bene, ragazzi! Ce l'hai contente? Sì! Sì! Allora io lo so! Adesso, facciamo un bel giro di seconda sabrina che deve arrivare. Dai, prendiamoci un bicchiere. Uno, uno... Guardiamola! Per Greta! Per Greta! Per nostra figlia e per la sabrellina! Salute! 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 Ti sentirò, e resterai, mentre ormai le foglie cambiano colore! Al mio paese che ancora non sai, dove l'ottunna odorà di calda arroste, e il cielo è così... C'è l'estero come il soffio della vita Che spalenta anche le incoste E a sorridere